Ciao a tutti, sono Michael e benvenuti in Inkpods. Non c'era alcun dubbio. Polly, il pappagallo di Brenda, era volgarissimo. Aveva una bocca come un camionista e la metteva sempre in imbarazzo davanti ad amici e parenti. L'aveva adottato 3 mesi prima. Brenda non usava mai parolacce e immaginava che Polly avesse imparato a bestemmiare dal suo precedente proprietario. Un giorno, mentre stava intrattenendo il parco, Polly ha cominciato ad imprecare. Lei era fuori di sé per l'imbarazzo. Quando il prete se ne andò, minacciò Polly di riportarlo indietro dove l'aveva trovato, ma in realtà non aveva il coraggio. Invece prese Polly e disse: «Ascolta bene, sarebbe meglio che tu smettessi di bestemmiare, altrimenti...» Dopo pochi minuti, Polly cominciò ad emettere delle parolacce che avrebbero fatto arrossire un marinaio. Qualche giorno più tardi, la suocera di Brenda andò a pranzo da lei e ovviamente Polly fu scurrile come al solito. Brenda era completamente umiliata. Quando la suocera se ne andò, minacciò l'uccello che l'avrebbe dato in pasto al gatto. Non sapeva cosa fare. La settimana successiva, il capo di Brenda fece un salto da lei per lasciare del lavoro d'ufficio. Polly dette il meglio di sé. Quando il capo andò via, Brenda prese Polly e lo mise nel freezer. Lui continuò a strepitare, ma dopo alcuni minuti era tutto silenzioso. Non sentì un'altra parola. Preoccupata che Polly avrebbe potuto morire assiderato, aprì lo sportello del freezer. Polly uscì. «Perdonami per tutti i problemi che ti ho causato. Non so proprio che cosa avevo in mente», disse Polly. Brenda rimase stupita. «Ti giuro che non dirò più una parolaccia per tutta la vita», continuò. Brenda cercò di capire il cambiamento nel suo atteggiamento. «A proposito», ha chiesto Polly, «che cosa ha combinato il pollo?» È tutto per ora. Alla prossima. Ciao.